e morena aspetta vieni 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 c'è vieni c'è riuscita, brava brava vediamo accelera un poco sono scesi gioca iuri no no c'è riuscita brava brava ah è troppo veloce sopra sopra ora dico perchè deve salire dai è troppo veloce vieni vieni lulu vieni lulu scendi lulu dai vieni lulu vieni lulu vai lulu no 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 non ti non ti non mi piace me non su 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 si ma perché studi si stufano accelera accelera che corre che Morena Aspetta Comincia piano Poi acceleri Non ci rirei Non ci rirei Non ci rirei Non ci rirei E io Vi vogliamo allenare? Brava Vieni guarda Allora non si pulisce Brava Lulu Dai Lulu Resta un po' di più No No Attenzione Non puoi finire questa mare Togli il piede Giusto Andiamo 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 Anche Anche i cani A pedalare Andiamo E lì Stai lì Morena Stai lì Tu sposti Tu e si spostano Allora Di davanti Stai lì Stai lì Stai lì Stai lì Stai lì Grazie Eseli Andiamo Eseli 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 Adesso Eseli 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 Aspetta eseli Eseli Guardate Eseli Dela Eseli Eseli andiamo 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 accelera un poco sono scesi Vabbè, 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 vabbè. C'è riuscita, brava, brava. Sopra, sopra. Ora li dicono perché deve salire. Vabbè, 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 vabbè. È troppo veloce. No, invece per loro è poco. Saluto io. No, io. Vabbè, vabbè, vabbè. Con i bunti, morena, distrattati, vabbè. No, devi pagli, tu è scattato. No, vai, vai, vai. Vai.